ricca donna asti spumante ricca donna genuino frutto di uva moscato segno del vostro buon gusto tutto il mondo l'apprezza tutto il mondo lo beve la vita è bella ricca donna vi ricorda il suo famoso vermo di torino preferito ogni giorno da milioni di persone ricca donna la qualità è il suo prestigio